Dobbiamo andare forte, molto forte. Bene, una partenza molto forte. Ah. Quelle non mi piacevano. No. No. Non mi piacevano. Non mi piacevano. Non mi piacevano. No. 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 Grazie a tutti. Oh, quella è imprendibile. Grazie a tutti. No, mannaggia. Peccato. Mi sa che ce la siamo giocata. Forse no. No, GG.